Benvenuti amici tifosi del Napoli. Se amate davvero il Napoli premete il tasto mi piace ed iscrivetevi così potrete rimanere sempre aggiornati sulle ultime novità della nostra squadra del cuore. Andiamo al video. Il mercato si è animato e la dirigenza italiana sta valutando alcuni profili che potrebbero arricchire la qualità del cast. L'ottavo posto non rispecchia in alcun modo le ambizioni stagionali degli ultimi campioni d'Italia e Aurelio De Laurentiis è disposto a rinforzare un po' tutti i reparti per dotare Walter Mazzarri di una rosa più competitiva. Il direttore sportivo Mauro Meluso vuole portare a termine un'operazione importante che possa riaccendere gli entusiasmi della piazza napoletana. Un vero ritorno di fiamma verso un obiettivo che il management italiano persegue ormai da 2 anni. Stiamo parlando di Ane Ahmedhodzic. L'ex difensore del Malmo gioca ancora nello Sheffield United, ultimo in Premier League. Il difensore bosniaco, nonostante la classifica preoccupante, sta disputando una buona stagione e ha già giocato una volta in 14 partite. Un'abitudine al gol che ha sempre avuto. Nell'ultima stagione, quando è stato promosso in Premier League, ha segnato 7 gol in 40 partite. Il suo valore di mercato si aggira intorno ai 18 milioni e il club inglese non farà sconti vista la scadenza del contratto nel 2026. Un'operazione che potrebbe essere indicativa e che influenzerà il futuro degli altri giocatori dello spogliatoio del Napoli. Sullo sfondo, un'altra occasione di mercato con una vecchia passione di club del calibro di Atalanta, Milan e Fiorentina, Victor Nelson. Il difensore danese, ora in forza al Galatasaray, è valutato 15 milioni e i due club, secondo quanto riferiscono i media turchi, stanno cercando di trovare un accordo per il trasferimento a titolo definitivo. Secondo te tifoso del Napoli? È un bel nome per il Napoli? Oppure no? Secondo me è un bel nome per la squadra. Ora voglio sapere la tua opinione qui nei commenti. Lascia il tuo mi piace e iscriviti al canale Forza Napoli.